amore così. Più di 3 milioni di visualizzazioni online per il videoclip firmato Giovanni Veronesi, che ha portato il Salento nel mondo, e 15.000 copie vendute. I mondiali sono appena iniziati, molto bene per gli azzurri, ma è già tempo di festeggiare per i Negramaro. Un amore così grande, la cover che Giuliano Sangiorgi e compagni hanno dedicato al brano, interpretato dalle voci più belle, da Claudio Villa a Pavarotti, colonna sonora ufficiale dell'avventura italiana in Brasile, e disco d'oro. Le persone hanno comprato il disco appunto per hanno fatto fare un grande passo alla ricerca contro la SLA e la sclerosi multipla per le associazioni AISM e AISLA. Port Bonheur per gli uomini di Prandelli, e il 23 il gruppo sarà lì per un concerto ad hoc a Casa Azzurri e per l'imminente attesissimo tour. Il nostro segnale era questo, il nostro augurio era questo: torniamo indietro per augurarvi il miglior presente tramite noi e tramite il nostro futuro che possiamo dare. Qui in una masseria sulla Veglia Porto Cesareo, l'incontro speciale con la stampa in un momento speciale, soprattutto per il bassista Ermanno Carlà, fresco di nozze leccesi, ma per tutta la band che girerà l'Italia dal prossimo 5 luglio, prima tappa cattolica, e chiuderà in bellezza il 26 al Via del Mare. Un voluto cambio di rotta, si parte dagli stadi top del nord per arrivare al sud, spiega Giuliano. In realtà è una continuazione di una storia semplice e tour, con l'aggiunta di un amore così grande che per noi è un momento musicale diciamo infinito. Però la cosa più bella è tornare a Lecce e fare un concerto per la nostra città, per la nostra terra. A propiziarlo la presenza dell'autore di un amore così grande, il musicista Guido Maria Ferilli, salentino doc.